Speriamo che non diventiamo una razza di fadiente. Qualcun'altra invece, un po' più disgraziata, diceva, ah sì, non ero niente, ma siamo nipote, speriamo che non diventiamo una razza di fadiente. Non si può dire. Beh, madame, sciavalier, a rullè una bella quadriglia, combiniamo una bella quadriglia, bella la mamma, bella la figlia, e balla tutta la famiglia. Musica!